e sulle note di Festa Super Festa inizia Petali di Note, voci bianche nel magnifico scenario del fossato delle mura di Pizzighettone in provincia di Cremona. Uno spettacolo con i cori della galassia Chicco e Doretta. Presentati da Sara ed Emanuele, delle Verdi Note dell'Antoniano, si sono alternati sul palco il piccolo coro Santa Maria Ausiliatrice di Milano, il gruppo Amici e Minicoro di Rovereto e Trento, Mitici Angioletti di Zelo Bonpersico Lodi e il piccolo coro Beato Vincenzo Grossi di Pizzighettone, Cremona. E come galassia di Chicco Doretta, tutti i cori si sono esibiti anche insieme, iniziando dalla canzone Goccia dopo goccia che ascoltiamo. Cos'è una goccia d'acqua se pensi al mare, un seme piccolino di melograno. Un passo di un bambino, una nota sola, un segno sopra un rigo, una parola. Qualcuno dice niente, ma non è vero, perché lo sai perché, lo sai perché. Goccia dopo goccia nasce un fiume, un passo dopo l'altro si va lontano. Iniziamo ora l'esibizione dei cori solisti, dei cori singoli, iniziando dal piccolo coro Beato Vincenzo Grossi, Pizzighettone, che è poi il coro ospitante. Si è costituito nel novembre del 96 su iniziativa di tre ragazzi dell'oratorio sulle orme di un recital realizzato per ricordare la figura del Beato Vincenzo Grossi. Attualmente il coro si avvale della direzione di Cinzia Fossati, nonché del supporto musicale degli strumentisti Giuseppe Zignani, Roberta Ridoni, Flavio Destri. Ormai consolidato anche il sodalizio collaborativo col piccolo coro Maria Leventre dell'Antoniano, di cui si condividono gli intenti e le iniziative benefiche. Per questo attivo è il contributo all'iniziativa Fiore della Solidarietà e di grande entusiasmo l'adozione a distanza di tre fratellini del Madagascar. Del piccolo coro Beato Vincenzo Grossi ascoltiamo Scusa Gesù, ti do del tu. Yeah.
E ora la volta dei mitici angioletti di Zelo Bonpersico Lodi. Costituito da 44 bambini oscillanti fra l'età di 3 e 12 anni, il coro nasce su idea di Maria Francesca Pogli, autrice di Mitico Angioletto, canzone classificata sia al secondo posto al 42esimo Zecchino d'Oro, il cui titolo ha dato il nome al coro stesso. Ben salda la collaborazione del piccolo coro dell'Antoniano di Bologna, a cui i mitici angioletti si rifanno anche per la scelta del repertorio e di cui condividono il sostegno alle iniziative benefiche. È con questo spirito che il coro ha deciso di devolvere al fiore della solidarietà le offerte raccolte nel corso dei concerti, col desiderio di essere di aiuto a lontani piccoli amici meno fortunati. Del piccolo coro Mitici Angioletti di Zelo Bonpersico ascoltiamo il Catalicammello. E ora la volta di un gradito ospite, Gianfranco Fasano. Ciao, buonasera a tutti, ciao Sara. Ciao. Molti di voi lo ricorderanno sicuramente per le sue numerose apparizioni al Festival di Sanremo e ultimamente come autore di canzoni bellissime dello Zecchino d'Oro e anche di sigle di cartoni animati per bambini. Allora. E proprio si inizia da una canzone, da una sigla di un cartone animato, Rossana. Ce lo specia.
se guardo gli occhi tuoi. Anche perché per voi è più facile, siete seduti, loro hanno cantato in piedi. Ma dove va a finire il cielo? Questa è sicuramente una canzone che tutti riconoscerete, che venne cantata da Fausto Leali a un festival di Sanremo, Io amo. Passiamo nuovamente all'esibizione dei singoli cori. È ora la volta del piccolo coro Santa Maria Ausiliatrice di Milano, nato nel 1988 in occasione dell'allestimento di una recita natalizia presso la parrocchia milanese di Santa Maria Ausiliatrice. Il coro annovera bambini dell'età compresa fra i 3 e i 12 anni. All'epoca 8 erano i piccoli coristi, oggi il numero è salito a una trentina. Diretto dal suo fondatore, il maestro Fabio Macchioni, nel corso degli anni il coro è cresciuto non solo dal punto di vista numerico, ma anche per lo stile delle esecuzioni, delle basi musicali, delle attrezzature. Il repertorio attinge in massima parte a quello del piccolo coro Marielle Ventre dell'Antoniano di Bologna, col quale peraltro sono negli anni intercorsi rapporti di collaborazione. Tra gli impegni per l'anno 2001 il coro si pregia dell'organizzazione del concerto dedicato a Marielle Ventre dal titolo Dal cielo con amore, appuntamento tenutosi lo scorso 4 marzo a Gorgonzola. Ascoltiamo il rock della K. Di rimanimento che non te lo scordi più.
la sciocca, la sciocca non è presa, non ci sei, messa là al contrario, papà oggi diventa ok. Gruppo Amici e Minicoro di Rovereto, l'ultimo coro che ascoltiamo singolarmente, costituitosi a Rovereto nell'89 su iniziativa di quattro amici desiderosi di offrire ai bambini l'opportunità di divertirsi cimentandosi in qualcosa di significativo, il gruppo è andato gradualmente espandendosi fino a raggiungere l'attuale formazione che vede impegnati una quarantina di piccoli coristi dell'età compresa tra i 6 e i 12 anni. L'apparato organizzativo si avvale di soletti collaboratori, oltre che di quattro strumentisti, il tutto sotto la guida e la direzione del maestro Giampaolo Dai Campi. Il repertorio annovera principalmente brani scritti espressamente per il coro stesso e in 12 anni di attività vanta oltre 150 concerti, di cui uno storico tenutosi a fianco del piccolo coro dell'Antoniano di Bologna nel 95 presso il Teatro Zandonai di Rovereto. Il gruppo Amici Minicoro di Rovereto ci fa sentire il Pesciolino Cirillo. Abbiamo Sara ed Emanuele delle Verdi Note dell'Antoniano, non possiamo non approfittarne per far eseguire loro un brano, insieme a tutti i partecipanti dei cori.
E quindi ascoltiamo E parlaci di te, che è un brano tratto dal loro ultimo album, dall'ultimo album delle Verdi Note dell'Antoniano. Il tuo cuore, ma perché non ti prendi un permesso, che sognare fa bene anche a te, tanto il mondo qui gira lo stesso, occupato a pensare per te. Papà, ti manca solamente, ti manca solamente, ti manca solamente l'accento sulla. Un applauso ai bambini. Beh, la canzone precedente, come avrete capito, era dedicata al Papa, a Sua Santità Giovanni Paolo II. Ed ora invece un'altra canzone dedicata a un altro personaggio che ha fatto la storia, molto importante per i bambini, Marielle Ventre, fondatrice e direttrice del piccolo coro dell'Antoniano di Bologna, al quale, lo diciamo ora, era dedicato questo concerto.
Ascoltiamo Dal cielo con amore, una canzone scritta da Maria Francesca Polli su musica di Gianfranco Fasano, che è stata presentata per la prima volta lo scorso 4 marzo a Gorgonzola in occasione del concerto Dal cielo con amore. E con questo brano concludiamo il nostro servizio ringraziando tutti coloro che hanno collaborato alla sua realizzazione.